Italia, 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 sotto il cielo, un'estate italiana! Padova, tutti padova. Il venerdì tappa Monaco per poi essere qui pronti per la partita stasera. Veniamo da Tolfa a Lumiere vicino Roma. Io ho molta fiducia per questa sera. Non lo so chi segna e spero che segna Barella. Ci faremo sentire, giochiamo dai sabato sera Berlino, ci riporta buoni ricordi. Tanti tifosi croati eh? Eh sì, molto, molto. Siamo in infernoità. Noi adesso fino alle tre facciamo siesta, loro intanto cantano e diventano tutti stanchi e poi alla fine parte la festa italiana. Eh speriamo bene. Sarà dura perché qua sono tutti croati. L'età c'era 60 milioni e loro sono 11. Mi pare che sono di più. Se cerchi il pareggio la perdi. Si gioca per vincere. Si gioca per vincere. Siamo l'Italia, siamo cambiati d'Europa, si gioca per vincere. Forza Italia! Forza Azzurri! Forza Azzurri! Forza Azzurri! Forza Azzurri! Forza Azzurri! Forza Azzurri!